La musica dei primi film di Sergio Leone mi sembrava inferiore alle mie possibilità perché ero schiavo dei vizi di Sergio. Allora gli inventai il tema che era il verso del coiote allora. E io vedo il palio, wow wow wow, c'è il drammatico e il divertente e gli piacciono moltissimo. Chau!